Bismillah, wa salatu wa salam ala rasulillah, la patina d'Allah, sa pace e misericordia, sotto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sono sempre io, vostro fratello, Isaka Musa. Alhamdulillah, eccoci qua, ritornati con praticamente la nostra serie. E come potete vedere, adesso passiamo a un nuovo argomento, ovvero si chiama i segni di stop, i segni dello stop, come vogliamo dirlo. Quindi i segni qua dovrebbero indicarci quando fermarsi, quando non fermarsi, eccetera. Quindi questo qua è un semaforo per dare un po' l'idea. Ora andando avanti, ok, bismillah. Quindi, ok, leggiamo un po' quello che abbiamo scritto. Questi segni qua sono diversi da Corano a Corano, quindi allora, questi segni qua dovrebbero indicarci, come avevo detto, quando fermarsi, quando è consigliato fermarsi, quando è preferibile fermarsi, quando invece è preferibile non fermarsi. E quei segni qua sono segni che non è che sono stati scritti dai compagni del profeta sallallahu alaihi wasallam, quindi i Sahaba, ma sono segni che sono stati derivati dai sapienti del Tajwid e li hanno derivati per evitare che fermandosi un certo punto vai a dare un significato diverso del Corano, vai a dare una comprensione diversa dell'aya, di quel versetto lì. Quindi per evitare questo dilemma, questo problema qua, si sono messi e hanno elencato i punti dove è preferibile, secondo loro, fermarsi, dove è preferibile non fermarsi, quando devi fermarti, quando non devi fermarti e così via. E dato che sono derivazioni dei sapienti, quindi potrai trovare in diversi Corani segni diversi, punti diversi dove ti consigliano di fermarti o non fermarti, eccetera. Quindi varia da ogni organizzazione del Corano, perché queste organizzazioni qua cosa fanno? Chiamano un comitato di sapienti che decidono dove fermarsi, dove non fermarsi, dove è consentito fermarsi, dove è consentito non fermarsi, dove puoi fermarti o non fermarti e così via. Però se guardi sempre nell'ultima pagina del Corano, trovi le varie indicazioni, trovi le varie indicazioni del significato dei segni, quindi così capisci se sono diversi da quello che vi presentiamo, capisci se, ok, questo qua significa questo qua, se trovo questo segno qua vuol dire che devo fermarmi, se trovo quell'altro segno lì vuol dire che non devo fermarmi e così via, inshallah. E il segno che presentiamo oggi è quella del mim. Quella del mim. Questa qua è una piccola mim fatta così. È una mim piccola fatta così. E questa mim qua significa che devi fermarti. Questa mim qua significa che devi assolutamente fermarti. Perché se non ti fermi, come abbiamo detto, è dato che i sapienti dicono che se non ti fermi è possibile che dai un'interpretazione, più che interpretazione, una comprensione diversa dal significato in sé del versetto, quindi vai a cambiare il significato completamente del versetto, quindi non fermandoti vai a causare questo problema qua, una cosa non molto consigliata da fare, quindi non è un peccato se non ti fermi, però come abbiamo detto, ho detto che se non ti fermi vai a dare una comprensione diversa, quindi colui che forse sei l'imam, forse stai recitando, forse c'è uno che passa, oppure uno che ti ascolta, se sei l'imam ti ascolta, e uno capisce ovviamente la lingua araba, dice ok, che mi hai detto questo? Cavolo, non capisco, quindi gli vai un po' a scombussolare un po' le idee, dice cosa stai dicendo? Ma così, ma cos'ha? Quindi gli fai un po' cambi un po' la bussola di tutto. È come quando avvicini il magnete alla bussola, la bussola impazzisce, dice ma che cosa mi stai dicendo? Mi stai cambiando tutto, il sud, il nord è diverso e stai facendo un bel pasticcio. Ora vediamo come lo troviamo, quindi
Vediamo qua un esempio. As-samau, come abbiamo imparato, seconda lettera del Mad, che inshallah in futuro li impareremo tutti. Quindi as-samau munfatiru, vedete la mimma, piccola mimma, munfatiru bihi. Poi B, questo qua è un altro segno che impareremo continuando andando nel proseguimento di questa serie qua, inshallah. Quindi abbiamo subito questa meme qua, ci dice devi fermarti, è meglio che ti fermi, perché sennò se non ti fermi vai a dare un'interpretazione diversa. Quindi muntafiru, muntafiru. Quindi ti fermi, dopo bihi, bihi e continui con la sura. Questo qua era il primo segno della mimma. Ora, aspettate un attimo, come al solito, come facciamo? Che vediamo sempre qualche esempio, impariamo una sura e stavamo facendo Suratul Nas scorsa volta, quindi ripetiamo un po' e completiamolo inshallah. Scorsa volta abbiamo fatto A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Abbiamo detto Qul, sì, abbiamo visto Kof, abbiamo fatto lettera per lettera, abbiamo detto di questo cosa significa Qul a'udhu bi rabbin nas, Qul a'udhu bi rabbin nas, questo qua, Malikin nas, poi abbiamo Ilahin nas. Ok, allora proseguiamo, facciamo lettera per lettera, inshallah. Quindi abbiamo il Mimu e Kisra, il Mi, spero che adesso avete più familiarità, riuscite a gestire più la cosa, è un vostro amico adesso e quindi riuscite a metterli insieme più velocemente. Appena lo vedete, questo è Min, questo qua è sotto, è un Kesra, quindi Min, Nunu. Questo qua è un Maskun, se non vedete nulla, come avevo detto che lo Skun, quando è silente, c'è questo Skun qua, però anche quando non c'è lo Skun lì, è sempre silente, però ha un significato, non te lo mettono perché nel Corano in sé, quando ti mettono i segni, è per aiutarti, quando non te lo mettono è sempre per aiutarti. Dopo in futuro vedremo perché non c'è il segno della scun qua, c'ha il suo significato. E quando vedi che non c'è il segno è un aiuto che quando leggi, quindi sai che devi leggere in questa maniera qua, ok? Però è sempre una scun e vediamo che tipo di scun è, sì, che tipo di caratteristica è di questa lettera qua, ok? Quindi per adesso leggiamolo normalmente. Abbiamo Mimo Kisra Mi, Nunu, ok, Skun, leggero Mi, dopo inshallah in futuro vedremo. Però dopo nella recitazione lo reciteremo, vi faremo sentire com'è la recitazione, come deve essere recitata. Min, Shinu Fatah, Sha, Rao, Ra, Shaddat wa Kisra, Ri. Shaddat lo rende forte, però il Kisra non è una lettera, non è quello che rende il Ra tanto forte. Il Shaddat lo rende forte, ma non tanto forte quando ha il Fatah o il Damma. Quindi Ri. Abbiamo poi dopo il Hamzatul Wasal, però in questo caso qua dopo spiegheremo, faremo una lezione a parte, ci fermeremo un attimo e spiegheremo il Hamzatul Wasal. Perché alcune volte, perché quando troviamo così, colleghiamo subito all'emo, oppure quando alcune volte il lem lo saltiamo e andiamo subito sulla prossima lettera. Però già come abbiamo spiegato la scorsa volta, il Hamzatul Wasal, se ci fermiamo qua, in questo caso qua, quindi min sharri, e vogliamo proseguire proprio da questa lettera qua, quindi senza ritornare da sharri, quindi pronunciamo il Hamzatul Wasal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Quindi se dobbiamo partire proprio da questa parola qua, pronunciamo il Hamzatul Wasal e andiamo avanti, perché non puoi pronunciare la lettera con uno skun che è silente, quindi gli dai qualcosa, gli dai un appoggio, e l'appoggio è il Hamzatul Wasal. Quindi
al-waswasi, abbiamo il waw, fatta wa, sin, maskun, was, quindi was. Il sin, poi il skun, quando skun è solo, cioè quando hai lo skun, non puoi leggerlo da solo, quindi hai bisogno di una lettera e la lettera che ha prima ovviamente non avrà lo skun, quindi was, quindi was, non puoi fare devi connettere le lettere, quindi lo connetti con quella precedente, quindi was, e poi abbiamo il waw fatta wa, alif maddat, wa, sino kisra si, wa si. E sempre, io consiglio sempre di fare 2 lettere per volta o all'inizio, anche 3 lettere per volta, così inizi ad avere familiarità col connettere le lettere e capire come pronunciarle, eccetera, come vanno, come è il ritmo, cos'è il tuo ritmo, inshallah. Quindi waswasi, poi hamzatul wasl, sempre se ti fermi, invece noi vogliamo collegarlo, connettiamo perché non ci fermiamo, abbiamo il lem, quindi waswasil, il lem, sil, che abbiamo sil, abbiamo kha. Se non capite, come avevo detto, se non capite cos'è sta lettera qua, dite ok, già tipo qualcosa così, c'è una forma così, che è la forma del gym, no? Quando ha tipo il cappello, il gym. Ok, però poi c'è un puntino sopra, cos'è che c'è un puntino sopra? Nun, che c'è un puntino sopra, fa, che c'è un puntino sopra, sono reina, che c'è il puntino sopra, za, che c'è il puntino sopra. Dice ok, adesso analizza, no? Za non può essere, perché za non c'ha nun, perché za abbiamo detto che non dà la mano con la sinistra, che non connette con la sinistra, ok? Quindi za subito lo cancelliamo. Reina, no, reina non è scritto così, reina avrebbe come simile come il fa, quindi non può essere, come il fa non può essere. Quindi, nun, no, nun è aperto, infatti, vedete questo? Nun è aperto così, ok, cos'altro che c'è appunto sopra? Ah, kha, ok, kha, eccolo qui, wasil, però quindi la prima volta che lo vedi, devi stare lì a capirlo, è come quando leggi un libro. Una volta ci sono alcune lettere che non capisci, alcune parole che non capisci il significato. Dopo vai sul dizionario, lo impari, ah, è questo qua. Dopo ogni volta che vai a incrociare quella parola lì, devi più andare a guardare il dizionario perché alhamdulillah lo sai già che questa parola qua significa questo qua. La stessa cosa con le lettere. E quando li vedi la prima volta forse ti spaventi, cioè, ma cos'è questo? Vai lì, vai a capire, vai ad analizzare, vai a fare le tue ricerche, ok, questo qua vai a esclusione, dici ok, e questo qua è l'unico che può essere. La prossima volta che lo vedi dici, lo so già, questo qua è così, e questo qua è così. E se c'è il puntino sotto, dici ok, è scritto stessa maniera, stessa forma, sarà Jim, stessa puntino, nessuna parte sarà Ha, quindi alhamdulillah, quindi Ha, waswasil Ha, abbiamo nunu, scelto fatta na, quindi alif madda è sempre collegato con la lettera che è collegata ad essa, quindi nun scelto fatta na, alif maddat na, poi abbiamo sino kisra si, nasi, quindi aggiungiamo min sharril waswasil khannasi, in questo caso qua si dovrebbe leggere quindi non min come normalmente con lo skun, quindi perché lo skun dice chiuditi, zitto, silente, quindi min, ma non lo leggiamo min, leggiamo utilizziamo il khunna, il suono della N che fuoriesce dal naso, min sharri, e lo conosciamo, tipo fa una fusione, e spiegheremo inshallah, spiegheremo il motivo, spiegheremo il nome di questa caratteristica, eccetera. Quindi per adesso leggiamolo correttamente, min sharri al-waswas al-khannas, poi abbiamo hamzatul wasl, inshallah, sì, dai, concludiamo, quindi hamzatul wasl, dato che inizia, alif, quindi a, leva scelta fatta, la,
ذا وكسر زي يا مدد ذي الذي يا ودوم يو واو فتح و يوا poi abbiamo sin mascun was, quindi dobbiamo collegarlo con la lettera che veniva prima, was, non puoi dire sin mascus, no, devi capire che con quale lettera è collegato, quindi was, abbiamo wow che sarà wi, sino dum su, wisu, you was, wisu, abbiamo fa che sarà fi, yao maddat fi you was wisu fi, abbiamo soda dum su, dello dum du, wow maddat du, rawa che sarà ri, suduri, suduri. Sto qua colleghiamo subito a nunu, perché l'ema io non lo pronunci e lo spiegheremo, abbiamo detto. Nunu c'era il fatah, na, alif maddat, na, sino che sarà si, nasi, suduri, nasi. Abbiamo quindi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi. Però abbiamo detto che quando la lettera finale, la vocale finale non si legge, quindi yuwaswisu nas, o meglio per la recitazione che stiamo imparando noi adesso. Abbiamo detto, tanti modi di recitare il Corano, quindi per il momento quello che stiamo introducendo bisogna fare in questa maniera qua. Abbiamo mimu che sarà mi, nunu fatah na, mina, quindi facciamo questo qua in maniera veloce, vediamo. Mimu che sarà mi, nunu fatah na, oppure se volete potete mettere in pausa il video e provare voi a fare il test, a vedere com'è che tipo fate questo qua, vedete se avete fatto giusto, dopo schiacciate play, schiacciate pausa, vedete se riuscite a fare questo qua, dopo schiacciate play e vedete se avete fatto giusto o cosa avete sbagliato. Dopo la stessa cosa con questo, quindi noi andiamo. Mimo che sarà mi, nuna fatah na, mina, lemu maskun, minal, jimo che sarà g, nuna scelto fatah na, jinna, tawa che sarà ti, jinnati, minal jinnati, waw fatah wa, nuna scelto fatah na, alif maddat, na, wanna, sino che sarà si, nasi, wannasi. من الجنة والناس ok? Bismillah, quindi alhamdulillah siamo arrivati alla fine del Surat al-Nas, l'abbiamo fatto, l'abbiamo concluso e cerchiamo di recitarla adesso nella maniera giusta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ok? Alhamdulillah, amin. Quindi questo qua è il termine di questo video e abbiamo concluso anche Surat al-Nas, alhamdulillah. Quindi la chiosa, se vi piace quello che vi stiamo portando, lasciate pure like, se avete qualche consiglio, se avete qualche dubbio, non siate timidi a scriverci, lasciate un commento, scriveteci su Facebook, scriveteci pure lì e inshallah ogni cosa che ci direte cerchiamo di riportarvelo nel miglior modo possibile, inshallah. La chiosa, Isaac Musa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.